Mamma, mamma, vorrai dirti mille e mille cose e mille altre ancora, ma non so trovare né il coraggio né le parole. Certo, ho fisso in mente quando, ancora giovane, dichiarai decisa che volevo emigrare e tu, tuo malgrado, mi lasciasti andare, mi lasciasti navigare da sola in terra lontana e allora sacrificasti i tuoi pochi risparmi per le mie prime necessità, ricordandomi di mai dimenticare il pudore dei sentimenti, la nobiltà dell'animo. Fatti voler bene, mi dicesti, metti in valigia prima di ogni altra cosa il Dio, il dovere, la dignità e l'onore. Mamma, in quest'isola ho trovato lavoro e pure amore, ma queste acque sono state sempre per te un duro ostacolo, tanto che un giorno triste mormorasti, se mi volevi bene non varcavi il mare. Eppure te l'assicuro, è proprio questo mare a tenerci unite. Accorda le note della vita, ravviva quello spazio silente che separa e stringe la tua grandezza e la mia piccolezza. Mamma, di questo ed altro ti sono immensamente grata.